Comprendo realmente i maestri zen, perché dopo una mattina passata a spazzare le foglie, quando improvvisamente si alza un forte vento che spazza completamente tutto quello che hai fatto finora, viene una fortissima tentazione di mettersi a spezzare rastrelli in terra, buttare in aria le foglie, urlando cagne. Cose, dame cose. Grazie. Sì, ma sì. E vai. Così si va. Almeno domani saprò cosa fare. Non avessi a annoiarmi. Non avessi a stare troppo su internet.